Col passare degli anni, Luigi Illica era andato sempre più cercando un tipo di melodramma a grandi scenografie pittoresche, con personaggi che si dissolvevano in un simbolismo quasi fiabesco, da mille e una notte, come il suo ultimo libretto, L'Isabeau. Isabeau è la storia di un boscaiolo, Folco, che si innamora di una principessa, Isabeau. Il loro sogno d'amore ha una tristissima fine che li unirà per sempre nella morte. Ormai si era ritirato a Castellarquato, nella villa Belvedere, in località Sant'Antonio, dove morirà nel 1919. Questa villa parla ancora di Illica e alcuni personaggi sono usciti vivi dai suoi bellissimi angoli. Tra voi belle, brune e bionde, si nasconde giovinetta, vaga e vezzosa, dal labbro rosa che m'aspetta. Sei tu, bionda stella, dillo a me. Il cavaliere de Grieux recita spavaldo queste parole, scritte da Illica con Praga e Oliva, per l'opera Manon Lescaut, musicata da Puccini nel 1893. De Grieux non ha ancora incontrato la donna del destino, Manon, che gli cambierà la vita. Donna non vidi mai, simile a questa. A dirle io t'amo, a nuova vita l'anima mia si desta. Manon Lescaut mi chiamo, come queste parole profumate mi vagan nello spirito e ascose fibre vanno a carezzare. O sussurro gentil, de non cessar, de non cessar. Cessare.